formica mir formica mir formica mir formica mir orso bear orso bear orso bear orso bear gatto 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 cane unz cane unz cane unz cane unz mucca cu mucca cu mucca cu mucca cu volpe fos volpe fos rana kicker rana kicker rana kicker rana kicker cavallo part cavallo part cavallo part cavallo part leone leo leone leo leone leo leone leo topo mouse topo mouse topo mouse topo mouse formica mir formica mir orso bear orso bear gatto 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 Cane Wons Mucca Cu Mucca Cu Volpe Fos Volpe Fos Rana Kicker Rana Kicker Cavallo Bart Cavallo Bart Leone Leeu Leone Leeu Topo Maus Topo Maus Maiale Forken Maiale Forken Maiale Forken Maiale Forken Coniglio Conen Coniglio Conen Coniglio Conen Tigre Tegur Tigre Tegur Tegur Tigre Tigre Tengur Aula, Klos Aula, Klos Aula, Klos Aula, Klos Libro, Book Orologio Plok. Orologio. Plok. Orologio. Plok. Orologio. Plok. Skrivanija. Büro. Skrivanija. Büro. Skrivanija. Büro. Skrivanija. Büro. Porta. Dirt. porta, d'or, pavimento, verdieping, pavimento, verdieping, pavimento, verdieping, pavimento, verdieping, fiori, blum, fiore, blum, fiore, blum, fiore, blum, maiale, forken, maiale, forken, coniglio, coneglio, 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 tigre, tijor, tigre, tijor, aula, klos, aula, klos, libro, buc, libro, buc, orologio, blok, orologio, blok, scrivania, buro, scrivania, buro, porta, d'or, porta, d'or, pavimento, verdieping, pavimento, verdieping, fiori, blum, fiore, blum, amico, frince, amico, frince, amico, frince, amico, frince, lezione, lesh, lezione, lesh, lezione, gesso, kreit, gesso, kreit, gesso, kreit, seghia, stu, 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 corpo mano Mano, haunt, mano, haunt, mano, haunt, dito, finger, dito, finger, dito, finger, dito, finger, gamba, bang, gamba, been, gamba, been, gamba, been, piede, voet, piede, voet, piede, voet, viso, gezicht, viso, gezicht, viso, gezicht, viso, gezicht, amico, frienz, amico, frienz, lezione, lesh, lezione, lesh, gesso, kreit, gesso, kreit, sedia, sto, sedia, sto, corpo, lichaam, corpo, lichaam, mano, haunt, mano, haunt, dito, finger, dito, finger, dito, finger, gamba, been, gamba, been, piede, voet, piede, voet, wieso, gezicht, wieso, gezicht, wieso, gezicht, okio, oog, okio, oog, okio, oog, naso, naso, nose, naso, nose, naso, nose, orecchio, or, orecchio, or, orecchio, or, orecchio, or, Bocca, mums, collo, neck, cibo. Cibo, fuzzo, manzo, rundfles, pane, brod, pane, brod, pane, brod, pane, brod. Caramella, snoop, caramella, snoop, caramella, snoop, caramella, snoop, Pollo Occhio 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 Naso Neus Naso Neus Orecchio Or Orecchio Or Bocca Moms Bocca Moms Collo Neck Collo Neck Cibo Futsu Cibo Futsu Manzo Rundvlees Manzo Rundvlees Pane Brod Pane Brod Caramella Caramella Snoop Caramella Snoop Pollo Kip Pollo Kip Uo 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 Uovo Ai Uovo Ai Uovo Ai Uovo Uovo Pisce Fis Pisce Fis Pisce vis pisci vis patata aardappel patata aardappel patata aardappel patata aardappel riso rijst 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 Rizzo Rijst Zucchero Suiker Zucchero Suiker Zucchero Suiker Zucchero Suiker Latte Melk Latte Melk Latte Melk Latte Melk Aperto Open Aperto Open Aperto Open Aperto Open Vicino Dichtbij Vicino Dichtbij Vicino Dichtbij Venire Venire Komen Venire Komen Venire Komen Komen Venire Partire partire uovo uovo pisce patata aardappel riso rijst zucchero suiker latte milk latte milk aperto open aperto open vicino dichtbij vicino dichtbij venire komen venire komen partire gaan partire gaan guarda kijken guarda kijken guarda kijken vedere zien vedere zien vedere vedere zien luister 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 dire zeggen dire zeggen dire zeggen dire zeggen raccontare vertellen raccontare vertellen raccontare vertellen raccontare vertellen sedersi zitten sedersi zitten sedersi zitten sedersi zitten stare in piedi sta'n stare in piedi sta'n stare in piedi sta'n inizio beginnen inizio beginnen inizio beginnen inizio beginnen chiamata tel lefondchi chiamata tel lefondoch chiamata tel lefondchi tel lefondchi aiuto helping iuto help iuto helping iuto Helpen Guarda Kijken Guarda Kijken Vedere Zien Vedere Zien Ascolta Luister Ascolta Luister Dire Zeggen Dire Zeggen Raccontare Vertellen Raccontare Vertellen Sedersi Zitten Zitten Stare in piedi Staan Stare in piedi Staan Inizio Beginnen Inizio Beginnen Chiamata Telefontje Chiamata Telefontje Aiuto Aiuto Helpen Aiuto Helpen Conoscere Weten Conoscere Conoscere Weten Conoscere Weten Weten Conoscere Arrendere Maken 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 Arrendere Maken Arendere Maken Arrendere bollire bollire infornare boccon infornare boccon infornare boccon infornare boccon friggere boccon friggere boccon friggere boccon friggere boccon volere willen volere willen volere volere willen avere hebben avere come avere avere acquistare cocan acquistare cocan acquistare cocan acquistare cocan camminare lopen Camminare Lopen Camminare Lopen Camminare Lopen Conoscere Weten Conoscere Weten Rendere Maken Rendere Maken Dado Dobolsteen Dado Dobolsteen Bollire Koken Bollire Koken Infornare Bakken Infornare Bakken Friggere Bocken Friggere Bocken Volere Villen Volere Villen Avere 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 Acquistare Copen Acquistare Copen Camminare Lopen Camminare Camminare Lopen Correre Drennen Correre Drennen Correre Drennen Correre Drennen Saltare Saltare Springen Saltare Springen Saltare Springen Dansa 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 Danza Dansa Dansa Giocare Spelen Giocare Spelen Giocare Spelen Giocare Spelen Capturare Fangst Capturare Fangst Capturare Fangst Capturare Fangst Cantare Singen Cantare Singen Cantare Singen Cantare Singen Notare Swemmen Notare Swemmen Notare Zvemen Notare Zvemen Taglio Vesnuying Taglio Vesnuying Taglio Taglio Vesnuying Disegnare Trec Disegnare Trec Disegnare Trec Disegnare Trec Toccare Andraken Toccare Andraken Toccare Andraken Toccare Andraken Correre Rennen Correre Rennen Saltare Springen Saltare Springen Danza Dans Dansa Dans Giocare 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 Spelen Catturare Fongst Catturare Fongst Cantare Cantare Singen Cantare Singen Notare Zvemen Notare Zvemen Taglio Tog Taglio Ferrer Togime Taglio Lochem Adel Togito Toglio Intrumpo Piangere. Piace. Piace, natural vols, piace, natural vols, piace, natural vols, grazie. Grazie, bedanken, grazie, bedanken, incontrare, ontmoeten, incontrare, ontmoeten. Lavaggio, boson, lavaggio, boson, lavaggio, boson, indossare, slaytage, indossare, slaytage, indossare. Volare Aspettare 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 Wacht Fermare Hou op Morire Doodgaan Doodgaan Morire Doodgaan Morire Doodgaan Piangere Huulen Piangere Huulen Piace Naturwals Piace Naturwals Grazie Grazie Bedanken Grazie Bedanken Incontrare Ontmoeten Incontrare Ontmoeten Lavaggio Wassen Lavaggio Wassen Indossare Slijtage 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 Volare Vlieg Volare Vlieg Aspettare Aspettare Wacht Aspettare Wacht Aspettare Wacht Struptas Cravatta Struptas Cravatta Struptas Cravatta Struptas Vivere Leven Vivere Leven Vivere Leven Vivere Leven Dopo Na Dopo Na Dopo Na Dopo Na Ancora Nog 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 Die Door Door De Door G 같아요 Giù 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 Presto Fruch Presto Fruch Presto Fruch Presto Fruch Adesso Nu Adesso Nu Adesso Nu Adesso Nu Su Ouch Su Ouch Su Ouch Su Ouch Molto Heo Molto Heo Molto Heo Molto Heo Heo Cravatta Struptas Cravatta Struptas Vivere Leven Vivere Leven Dopo Na Dopo Na Ancora Nog een keer Ancora Nog een keer Die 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 Door Die Door Giù Naar beneden Giù Naar beneden Presto Vroeg Presto Vroeg Adesso Nu Nu Adesso Nu Su Out Su Out Su Molto Heo Heo Molto Heo Heo Quando Wanneer Quando Vonir When Vonir Quando Vonir Dove Var Dove Var Dove Var Dove Var Var Dove A Op A Op Op Sopra Op Sopra Op Sopra Op Contento Gelukkig Contento Gelukkig Contento gelukkig, contento, gelukkig, lieto, blij, lieto, blij, lieto, blij, simpatico, leuk, simpatico, leuk, simpatico, leuk. simpatico, leuk, freddo, koude, freddo, koude, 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 Dolce, svuot, dolce, svuot, dolce, svuot, dolce, svuot. Quando? Voneer. Quando? Voneer. Dove? Var. Dove? Waar? A. Op. A. Op. Sopra. Op. Sopra. Op. Contento. Gelukkig. Contento. Gelukkig. Lieto. Blij. Lieto. Blij. Simpatico. Leuk. Simpatico. Leuk. Freddo. Freddo. Koude. Freddo. Koude. Kaldo. Heet. Kaldo. Heet. Dolce. Zoet. Dolce. Zoet. Grande. Grande. Groot. Grande. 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 Groot. Piccolo. Klein. piccolo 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 pulito schoon pulito schoon pulito schoon pulito schoon sparco vuil sparco fel sparco fel sparco fel asciutto drog asciutto drog asciutto drog asciutto drog bagnato not bagnato not bagnato not bagnato not veloce snel veloce snel veloce snel veloce snel lento longzaam lento longzaam lento longzaam lento longzaam bene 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 male slecht male slecht slecht male slecht grande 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 groot piccolo klein piccolo klein pulito schoon pulito schoon sporco fel sporco fel asciutto drog asciutto drog bagnato not bagnato not veloce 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 snel lento langzaam lento langzaam bene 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 goed male slecht male slecht facile gemakkelijk facile gemakkelijk facile gemakkelijk facile alto moech moech alto moech alto moech basso lag basso laag basso lag basso lungo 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 corto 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 vecchio giovane young povero rich rick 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 colore colore facile gemakkelijk alto moch basso lag lungo lungo corto corto vecchio giovane povero arm povero arm ricco rijk colore color color verde groen verde groen verde groen verde groen rosso rood rosso rot giallo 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 nero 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 animale dir animale dir animale dir delfino delfino dolfine delfino dolfine elefante elefante olifant elefante olifant elefante olifant Capra Gheid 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 Hanedra Eens Hanedra Eens Hanedra Eens Hanedra Eens verde, groen, verde, groen, rosso, rot, rosso, rot, giallo, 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 nero, zwart, nero, zwart, blu, blau, blu, blau, animale, dir, animale, dir, delfino, dolfijn, delfino, dolfijn, elefante, olifant, elefante, olifant, capra, grijt, capra, grijt, Hanadra, Ains, Hanadra, Ains, Serpente, Slung, Serpente, Slung, Serpente, Slung, il petto, borst, il petto, borst, il petto, borst, spalla, schouder, spalla, schouder, spalla, schouder, spalla, schouder, pollice, da, pollice, da, pollice, da, pollice, da, dito del piede, dito del piede, dain, dito del piede, dain, dito del piede, dain, dente, tonts, dente, dente, tonts, dente, tonts, stomaco, ma stomaco ma stomaco ma stomaco ma ginocchio genocchio Knie Ginocchio Knie Ginocchio Knie Indietro Terug Indietro Terug Indietro Terug Indietro Terug Gomito Ellenbog Gomito Ellenbog Gomito Ellenbog Gomito Ellenbog Serpente Slang Serpente Slang Il petto Borst Il petto Borst Spalla Schouder Spalla Schouder Pollice Duim Pollice Duim Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dain Dente Danse Dente Danse Stomaco Maag Stomaco Maag Ginocchio Knie Ginocchio Knie Indietro Terug Indietro Terug Gomito Ellenbog Gomito Ellenbog Lavoro BAM Lavoro Lavoro BAM Lavoro BAM Infermiera Verplegster Infermiera Verplegster Infermiera Verplegster Infermiera Verplegster Dentista Tomne Dentista Tommeur Dentista Tomne Hortz Dentista Tomne Insegnante Lerar Insegnante Lerar Insegnante Insegnante Lerar Poliziotto Pompiere Famiglia Família Padre Padre Madre Madre Genitori Genitori Ouders Genitori Ouders Dentista Insegnante Lerar Insegnante Lerar Poliziotto Poliziagent Poliziotto Poliziagent Poliziotto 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 Padre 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 Madre Moeder Genitori Ouders Nonno Grootvodder Nanne Grootvodder Nanne Grootvodder Nanne Grootvodder Nanne Grootmoeder Nanne Grootmoeder Nanne Grootmoeder Nanne Grootmoeder figlio zoon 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 zia zio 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 neef nipote neef fornitura scolastica schoolspullen fornitura scolastica schoolspullen fornitura scolastica schoolspullen fornitura scolastica schoolspullen borsa borsa zok borsa zok borsa borsa zok matita potlood matita potlood matita potlood Matita Potlood Nanno Grootvodder Nanno Grootvodder Nanna Grootmoeder Nanna Grootmoeder Filha Dochter Filha Dochter Figlio Zoon Zia Tante Zio Om Nipote Neef Nipote Neef Fornitura scolastica Schoolspullen Fornitura scolastica Schoolspullen Borsa Zoc Borsa Zoc Matita Potlood Matita Potlood Righello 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 Ridghello Righello Risos Righello Hirs és Astuccio Pen Caro astuccio gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare taccuino notizi bucchie notizi bucchie taccuino notizi bucchie taccuino notizi bucchie forbici schar forbici schar forbici schar forbici schar schar colla lijm colla lijm colla lijm colla lijm diner cena diner cena diner maiale forkensvlees forkensvlees righello righello hirsor righello hirsor astuccio pennezac astuccio pennezac gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomm taccuino notitie bucchie taccuino notitie bucchie forbici forbici schar forbici schar colla lijm colla lijm prima colazione unbeit prima colazione unbeit cena diner cena diner cucina keuken cucina keuken keuken maiale forkensvlees maiale forkensvlees pepe peper peper pepe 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 peper verdura groente verdura groente verdura groente verdura groente sandwich belegd broodje sandwich belegt broodje sandwich belegt broodje sandwich belegt broodje forchetta fork forchetta fork forchetta fork forchetta fork coltello mess coltello mess coltello mess coltello mess piatto bort piatto bort piatto bort piatto bort abiti cleren abiti cleren abiti cleren abiti cleren berretto bet berretto bet berretto berretto bet cappello wuat cappello wuat cappello wuat cappello wuat stivali larcen stivali laarzen stivali laarzen stivali laarzen pepe peper pepe peper verdura verdura groente verdura groente sandwich belegt broodje sandwich belegt broodje forchetta fork forchetta fork coltello mes coltello mes piatto piatto bord piatto bord abiti kleren kleren abiti kleren berretto pet berretto pet cappello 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 wood stivali laarzen stivali laarzen jacka josh jacka josh jacka josh jacka josh pantaloni pantaloni broek pantaloni broek pantaloni broek josh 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 brok gonna brok gonna brok calcini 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 camicia overhemd camicia overhemd camicia overhemd camicia overhemd gli sport sport gli sport sport gli sport sport gli sport sport bicicletta viz bicicletta viz bicicletta viz bicicletta viz calcio football calcio football calcio football calcio Fulbo. Pallavolo. Fulibon. Pallavolo. Fulibon. Pallavolo. Fulibon. Giacca. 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 Pantaloni. Broek. Pantaloni. Broek. Scarpe. Schoenen. Scarpe. Schoenen. Gonna. Brok. Gonna. Brok. Calcini. Socken. Calcini. Socken. Camicia. Overhemd. Camicia. Overhemd. Gli sport. Sport. Gli sport. Sport. Bicicletta. Fits. Bicicletta. Fits. Calcio. Fulibon. Calcio. Fulibon. Pallavolo. Fulibon. Studia. Studi. Studia. Studi. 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 studi, studia, studi, arrivo, ankommen, arrivo, ankommen, arrivo, ankommen, finire, offhebben, finire, offhebben, finire. offhebben, finire, offhebben, punto, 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 insegnare, underwijzen, insegnare, underwijzen, insegnare, underwijzen, insegnare, underwijzen, imparare, leren, imparare, leren, imparare, leren, imparare, leren, chiedere, vragen, chiedere, vragen, chiedere, vragen, risposta, antwoord, risposta, antwoord, risposta, antwoord, risposta, antwoord, leggere, lezen, leggere, lezen, leggere, lezen, parlare, spreken, parlare, spreken, parlare, spreken, parlare, spreken, studia, studi, studia, studi, Arrivo. Ankommen. Finire. Aufhebben. Finire. Aufhebben. Punto. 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 Insegnare. Onderwijzen. Insegnare. Onderwijzen. Imparare. Leren. Imparare. Leren. Chiedere. Vragen. Chiedere. Vragen. Risposta. Antwoord. Risposta. Antwoord. Leggere. Lezen. Leggere. Lezen. Parlare. Spreken. Parlare. Spreken. Skrivi. Schrijven. Skrivi. Schrijven. Skrivi. Schrijven. Skrivi. Schrijven. Pensare. Denken. Pensare. Denken. Pensare. Denken. Pensare. Denken. Kapire. Begrijpen. Capire. Begrijpen. Capire. Begrijpen. Capire. Begrijpen. Lode. Lof. Lode. Lof. Lode. Lof. Lode. Lof. Riposo. riposo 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 rust out riposo rust out probare proberen probare proberen probare uso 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 gebruik uso uso gebruik uso gebruik cucinare koken cucinare koken koken tritare carbonada tritare carbonada tritare carbonada tritare carbonada tritare carbonada riempire vullen riempire vullen riempire vullen riempire vullen scrivi schrijven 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 pensare denken pensare denken capire begrijpen capire begrijpen lode lof lof riposo rust uit riposo rust uit probare proberen probare proberen uso gebruik uso gebruik kucinare koken koken tritare carbonate tritare carbonate riempire riempire turn riempire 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 fri fe services riempire suren Eten. Mangiare. Eten. Bisogno. Nodighebben. Nodighebben. Bizogno. Nodighebben. Bisogno. Nodighebben. Contare. Tellen. Contare. Tellen. Contare. Contare Pagare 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 Modificare Verandering Modificare Verandering Modificare Verandering Modificare Verandering Dare Geven Dare Geven Dare Geven Dare Geven Ottenere Krijgen Ottenere Krijgen Ottenere Krijgen Ottenere Krijgen Prendere in prestito Lenen Prendere in prestito Lenen Prendere in prestito Lenen Prendere in prestito Lenen Vendere Verkopen Verkopen Vendere Verkopen Vendere Verkopen Vendere Verkopen mangiare, eten, bisogno, nodig hebben, bisogno, nodig hebben, contare, tellen, contare, tellen, pagare, betalen, pagare, betalen, modificare, verandering, modificare, verandering, dare, geven, dare, geven, ottenere, krijgen, ottenere, krijgen, prendere in prestito, lenen, prendere in prestito, lenen, vendere, verkopen, vendere, verkopen, godere, genieten, godere, genieten, godere, genieten, godere, genieten, Dipingere Nodiguit No'd again I had una data I had folks nerves What ridic tirare trekken tirare trekken tirare trekken tirare trekken Spingere Doon Spingere Doon Spingere Doon Spingere Doon Prendere Nehmen Prendere Nehmen Prendere Nehmen Prendere Nehmen rompere breken rompere breken rompere breken rompere breken interruptore schakelaar interruptore schakelaar interruptore schakelaar interruttore schakelaar turno beurt turno beurt turno beurt turno beurt godere genieten godere genieten dipingere verf dipingere verf invitare nodig uit invitare nodig uit trova vindt trova vindt tirare trekken tirare trekken spingere duwen spingere duwen prendere nemen prendere nemen rompere breken rompere breken interruptore schakelaar interruptore schakelaar turno beurt turno beurt seguire volgen seguire volgen seguire volgen seguire volgen grido roepen grido roepen grido roepen grido roepen sentire voelen sentire Fulham Sentire Fulham Sentire Fulham Scusa Excuse Scusa Excuse Scusa Excuse Scusa Excuse Speranza Hope Speranza Hope Speranza Hope Speranza Hope Preoccupazione Sich Sorgen Maken Preoccupazione Sich Sorgen Maken Preoccupazione Sich Sorgen Maken Preoccupazione Sich Sorgen Maken amore, liefde, amore, liefde, amore, liefde, amore, liefde, odiare, un hekel hebben aan, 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 sorriso, sorridere, glimlach, sorriso, sorridere, glimlach, sorriso, sorridere, Glimlach Sorriso, sorridere Glimlach Ridere Lach Ridere Lach Ridere Lach Ridere Lach Seguire Volgen Seguire Volgen Grido Roepen Grido Roepen Sentire Voelen Sentire Voelen Scusa Excuse Scusa Excuse Speranza Hope Speranza Hoop Preoccupazione Zich zorgen maken Preoccupazione Zich zorgen maken Amore Liefde Liefde Amore Liefde Odiare Un hekel Un hekel hebben Un hekel hebben Odiare Un hekel hebben Aan Sorriso, sorridere Glimlach Sorriso, sorridere Glimlach Ridere Ridere Lach Ridere Lach Dormire Slap Dormire Slap Dormire Slap Dormire Slap sognare sognare dai un'occhiata controllieren dai un'occhiata controllieren dai un'occhiata controllieren dai un'occhiata controllieren spazzola borsto spazzola borsto spazzola borsto spazzola borsto guidare reiden guidare reiden guidare reiden guidare reiden visita besuk visita besuk visita besuk visita besuk besuk uccidere doden uccidere doden uccidere doden uccidere doden conservare conservare howden conservare howden conservare howden perdere raccogliere raccogliere dormire dormire sognare dai un'occhiata controlleren spazzola spazzola borsto guidare rijden guidare rijden visita besuk uccidere doden uccidere doden conservare houden perdere missen perdere missen raccogliere plukken raccogliere plukken mettere leggen mettere leggen mettere leggen mettere leggen passaggio vorbellopen passaggio vorbellopen passaggio vorbellopen passaggio vorbellopen mostrare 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 Impostato Reeks Impostato Reeks Impostato Reeks Impostato Reeks trasportare drachen trasportare drachen trasportare drachen trasportare drachen inviare sturen inviare sturen inviare sturen inviare sturen mossa verhuizing mossa verhuizing mossa verhuizing mossa verhuizing restare blijven restare blijven restare blijven restare blijven tenere houden tenere houden tenere houden tenere houden autunno fallen autunno fallen autunno fallen mettere leggen passaggio voorbij lopen passaggio voorbij lopen mostrare laten zien mostrare laten zien impostato reeks impostato reeks transportare dragen transportare dragen inviare sturen inviare sturen mossa verhuizing mossa verhuizing restare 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 blijven blijven restare tenere houden tenere houden autunno fallen autunno fallen flippo blasen flippo blasen flippo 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 blasen marrone grigio Grigio Viola Sensazione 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 Arrabbiato Bous Arrabbiato Bous Arrabbiato Bous Spiacente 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 Blasen Sofio Blazen Crescere Crescere Toenemen Marrone Brun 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 Grigio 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 Viola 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 Purpur Sensazione Gevoel Sensazione Gevoel Arrabbiato Boos Arrabbiato Boos Triste Verdrietig Triste Verdrietig Spiacente Spiacente Tempo meteorologico Verde Tempo meteorologico Verde Ventoso Winterig Ventoso Winterig Ventoso Winterig Nuvoloso Bewolkt Nuvoloso Bewolkt Nuvoloso Bewolkt Nuvoloso Bewolkt Aspro Aspro Sur Aspro Sur Aspro Sur Sur Aspro Salato Doubt Salato Doubt Salato Doubt Salato Doubt Doubt Solo Alain Solo Alain Solo Alain hypnot You To A Lelic Brutto Lelic Brutto Lelic Brutto Lelic Affamato Hongerig Affamato Hongerig Affamato Hongerig Affamato Hongerig Pieno Vol. Pieno. Vol. Pieno. Vol. Pieno. Vol. Ventoso. Vinderig. Ventoso. Vinderig. Nuvoloso. Bewolkt. Nuvoloso. Bewolkt. Aspro. Sur. Aspro. Sur. Salato. Daut. Salato. Daut. Solo. Alleen. Solo. Alleen. Bellissimo. Muy. Bellissimo. Mooi. Bella. Mooi. Bella. Mooi. Brutto. Lelijk. Brutto. Lelijk. Affamato. Hongerig. Affamato. Hongerig. Pieno. Pieno. Full. Costoso. Dür. Costoso. Dür. Costoso. Dür. Costoso. Dür. A buon mercato. Gutgolp. A buon mercato. Gutgolp. A buon mercato. Gutgolp. A buon mercato. Gutgolp. Assente. Afwezig. Assente. Afwezig. Assente. Afwezig. Assente. Afwezig. Presente. Presente. Anwezig. Anwezig. Presente. Anwezig. Presente. Presto. Snel. Presto. Snel. Presto. Snel. Presto. Snel. Destra, rechts. Il giro. Ronde. Il giro. Ronde. Il giro. Il giro. Ronde. malato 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 appena met appena met appena met met sicuro veilig sicuro veilig sicuro veilig sicuro veilig costoso duur costoso duur a buon mercato goedkoop a buon mercato goedkoop assente afwezig assente afwezig presente aanwezig presente aanwezig presto snel presto snel destra rechts destra rechts il il giro ronde il giro ronde malato ziek malato ziek appena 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 met sicuro veilig sicuro veilig assetato durstig assetato durstig assetato durstig assetato durstig di spessore dick di spessore dick di spessore di spessore dick magro dun magro dun magro dun magro dun magro debole schwaak debole schwaak debole schwaak debole schwaak forte sterk forte sterk forte sterk forte sterk tutti e due beide tutti e due beide tutti e due beide tutti e due beide attraverso a da overkant attraverso a da overkant attraverso an de overkant attraverso an overkant in giro in de omgeving van in de omgeving van In giro In de omgeving van In giro In de omgeving van Arretrato Achterwaarts Arretrato Achterwaarts Arretrato Achterwaarts Arretrato Achterwaarts Dietro a Achter Dietro a Achter Dietro a Achter Dietro a Achter Assetato Dorstig Assetato Dorstig Dispessore Dic Dispessore Dic Magro Dun Magro Dun Debole Zwak Debole Debole Zwak Forte Sterk Forte Sterk Tutti Tutti e due Beide Tutti e due Beide Attraverso Aan de overkant Attraverso Aan de overkant In giro In giro In de omgeving van In giro In de omgeving van In giro Arretrato Afterward Arretrato Arretrato Afterward Dietro a Achter Dietro a Achter Puessere Puessere Zijn Puessere Kan Zijn Puessere Kan Zeim Puessere Kan Zijn Mai, Noite Abastanza Riu Abastanza Riu Abastanza Riu Abastanza Riu Insieme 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 Prima For Prima For Prima For Prima For Sempre Altijd Sempre Altijd Sempre Mac Altijd Sempre Altijd Fra Tussen Fra fra, tussen, fra, tussen, sotto, onder, sotto, onder, sotto, onder, sotto, onder, fino a, tot, fino a, tot, fino a, tot, fino a, tot, con, met, con, met, con, met. Può essere, come zain, mai, noit, mai, noit, abbastanza, reo, abbastanza, reo, insieme, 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 insieme. Prima, voor, prima, voor, sempre, altijd. Sempre Altijd Fra Tussen Fra Tussen Sotto Onder Sotto Onder Fino a Tot Fino a Tot Con Met Con Met